Porto, porto. Vieni qua, Peraz. Fermati qua che piatto. Che tiri il fiato. Vieni qua. Che piatto. Fermati sempre dove è piatto che respira. Stefano? È dietro di me. E questo è come me. Sono passato la gara che fa un metro in più. Eccolo qua. Vai, vai tranquillo. Ho visto che bella. Guardiamo qua. Vai deciso, eh. Piuttosto di rinfiato prima. Bella Claudio. E' che il pezzo più duro l'hai appena fatto. Maestà, vai, vai, vai. Ce la fai? Vado io, vado io. È finita, il pezzo duro è questo qua. Bella, vai, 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 vai su, vai su. Peraz. Vai dietro un metro. Vai, vai, vai. Perazzino Claudio Dai Dai Ce la facciamo E' finita Sono 50 metri 50 metri Vai dietro 2 metri poi Vai Andre Vai vai Bravo Vai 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 Buona Va bene da lì Dai Claudio guarda avanti Ehi Lì Poi a destra Oppure tutto a sinistra di là Scegli te Dai Buona buona Piano Con calma Con calma Vai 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 Bravo Vai Siediti Siediti Vai così Bravo Calma Perfetto Vai su piano piano Così Che per salire Che fatica Vai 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 vai